cantare l'amata è una cosa un'altra è me quell'occulto colpevole dio fiume del sangue quello che lei riconosce da lungi il suo ragazzo anche lui che ne sa del signor piacere che sovente da lui solitario prima ancora che la fanciulla placasse spesso come se la neanche esistesse levava il capo di vino gocciolante di qual mai imperscrutabile per chiamare la notte a tumulto infinito o nettuno del sangue o il suo terribile tridente o il vento buio del suo petto come da conchiglia ritorta ascolta come la notte si incunca e si incaverna voi stelle ma non viene da voi quello struggersi dell'innamorato per il volto dell'amata lo sguardo che si interna nel volto puro di lei non gli viene dal puro stellato non gli viene da te ahimè né da sua madre quello spasmo d'attesa che nell'arco delle sue sopracciglia non al contatto di te che l'hai nel cuore fanciulla non al contatto di te sa inflesso il suo labbro a espressione più feconda credi davvero che l'abbia scosso così il tuo apparire leggero tu che vai come la brezza del mattino certo gli turbasti il cuore ma turbe più antiche si scaricarono in lui all'urto di quel tocco richiamalo tu non puoi richiamarlo del tutto la oscura compagnia certo egli vuole egli fugge alleviato si abitua all'intimità del tuo cuore e ne prende e si incomincia ma si è mai incominciato madre tu lo facesti piccino sei tu che gli chiedesti principio per te era nuovo tu chi navi ai suoi occhi nuovi il mondo amichevole e gli scansavi l'estraneo ah dove sono andati gli anni di quando con la tua snella figura soltanto gli spianavi il caos sonveggiante quante cose gli celavi così rendevi innocua la stanza sospetta di notte dal tuo cuore che era tutto rifugio infondevi uno spazio più umano nel suo spazio notturno la lampada da notte non la mettevi nell'oscurità ma lì dove eri tu ed essa brillava come per amicizia non c'era scricchiolio che non spiegassi col tuo sorriso come se da sempre avessi saputo di quanto l'assito si sarebbe assestato e lui tendeva l'orecchio e si placava oh il tenero potere del tuo alzarti dietro l'armadio alto nel suo mantello se ne andava il suo destino e il suo inquieto futuro spostandosi lieve s'adattava nelle pieghe delle tende così rasserenato nel suo letto solvendo la dolcezza della tua lieve figura sotto le palpebre assonnate nel gusto del primo sonno pareva difeso ma dentro chi contrastava chi frenava in lui i flutti dell'origine non c'erano precauzioni quando dormiva dormiva ma sognava ma febbricitava e come ci si prestava lui il nuovo il timido come era il retito dalle liane striscianti dell'intimo accadere già aggrovigliate in archetipi in strozzante rigoglio in forme dallo slancio ferino come si abbandonava amava amava il suo intimo il selvame del suo intimo quell'originaria la foresta che era in lui sulla cui muta rovina stava verde luminoso il suo cuore amava quando lasciava il suo cuore andava oltre le proprie radici alla potente origine dove la sua piccola nascita era già sopravvissuta amando affondava nel sangue più antico nelle forre dove era la paura sazia ancora dei padri e ogni orrore conosceva lui ammiccava era come d'intesa sì l'orrido sorrideva di rado hai sorriso così teneramente tu mamma e lui come faceva a non amarlo se gli sorrideva prima di te l'aveva amato perché già quando lo portavi era sciolto nell'acqua che fa lieve il germoglio vedi noi non amiamo come i fiori attingendo da un'annata soltanto a noi quando amiamo sale alle braccia un'immemorabile linfa o fanciulla è così noi non amiamo in noi un essere solo futuro ma l'immenso fermento non un singolo figlio ma i padri che come frane di monte posano al nostro fondo ma l'arido greto di madri d'un tempo ma tutto il muto paesaggio sotto il destino nuvoloso o limpido questo fanciulla era prima di te e tu tu che ne sai tu suscitasti tempi remoti nell'innamorato quali mai sentimenti eruppero da esseri scomparsi quali mai donne ti odiarono allora quali uomini cupi eccitasti nelle vene del giovane bambini morti volevano venire a te oh piano piano fa qualcosa che gli sia cara un fido al lavoro giornaliero accompagnalo per il giardino e in più dagli le notti trattienilo allora quali ciao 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 ciao